Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi siamo finalmente tornati su Cuphead e finalmente, a dire il vero, guardatelo che bello. Oggi siamo qui per iniziare questo bellissimo gioco. Inizieremo con Cuphead la parte 1 e sono sicuro che questo è per chi non ha visto il video dell'unboxing di Cuphead. Poi penso che sia principalmente inutile. Vabbè, nel mentre vi faccio... Ok, ecco la storia. Cuphead, non scommettere col diavolo. C'era una volta, sulla magnifica isola Calamaio, una coppia di fratelli di nome Cuphead e Mugman, che vivevano sotto lo sguardo attento e affettuoso del saggio nonno Bricco. Un giorno i due birbanti si allontanarono di casa e contro i molti moniti di nonno Bricco si avventurarono nei bassi fondi fino al casino del demonio. Una volta dentro, Cuphead e Mugman vinsero una partita dadi dopo l'altra. Arciderba! Esclamò il direttore del casino. Ma tu guarda che campioncini! Bella partita, ragazzi, commentò il nuovo arrivato. I fratelli erano sborditi. Era Satanasso piglia tutto. Padrone del casino, che ne dite di alzare la posta? Suggerì con un largo sorriso. Vincete ancora un tiro e tutti i tesori del casino sono vostri, tuonò Satanasso. Perdete e vi piglio le vostre anime. Affare fatto? Accecato i sogni di ricchezza, Cuphead annui e impugnò i dadi. Santi nomi, Cuphead, no! Urlò Mugman che aveva intuito il pericolo, ma era troppo tardi. Doppio uno! Sghignazzò Satanasso colpendo il pavimento. Hai perso! I fratellini tremavano mentre quel demonio incombeva su di loro. Ora riguarda quelle anime! I due presero a supplicarlo. Ci sarà un modo per ripagarla, balbettò Mugman. Sì, ve ne prego, aggiunse Cuphead. Forse sì, sghignazzò Satanasso, estraendo una pergamena. Ho qui una lista di debitori morosi. Sì, raccogliete le loro anime per me e potrei risparmiare voi tazzine. Ora filate! Ruggì Satanasso scacciandoli fuori. Avete fino a domani a mezzanotte per raccogliere tutte le loro anime, altrimenti vi piglierò le vostre. Cuphead e Mugman fuggirono per divetto spaventatissimi. Forza, Mugman! Esclamò Cuphead. Dobbiamo arrivare al nonno Bricco. Lui saprà cosa fare. Il nonno Bricco gli dice che sono degli scemi rincoglioniti e che non li aiuterà manco per il cavolo. Sto scherzando, sto scherzando. Ovviamente sono suoi nipoti. In che piccio vi siete cacciati, ragazzi miei? Non vorrete certo diventare pedine di Satanasso, ma se rifiutate mai di immaginare il vostro destino, però dovrete stare al suo gioco. Cogliete questi contratti, rimboccatevi le maniche e preparatevi il peggio. Gli altri debitori non vi accoglieranno certo a braccia aperte, anzi temo che si trasformeranno in belve paurose. Prendete questa pozione per difendervi, vi darà le più mirabolanti abilità magiche. Ora andate al mio scrittorio e usate il magico calamaio. Wow, dovrete prepararmi a menare le mani. Ora andiamo nel tutorial, ma penso che sarà facilissimo. Ok, andiamo. Per accovacciarvi abbassiamoci, B per saltare, X per scattare. E se vi chiedete mi sono allenato. Ora spariamo a questa cosa. Fatto, l'abbiamo distrutto. Riproviamo. Slappete slippete. E qui possiamo anche saltarlo perché non ci servirà. Stiamo giocando single player. Mossa X. Moneta. E andiamo a quel paese. Sì. E come disse Futurama, andiamo a quel pianeta. Me ne vado, nonno Bricco. Andiamo a prendere tutti i contratti dell'anima. Ok. Dove dobbiamo andare per prima cosa? Ovviamente dal primo boss. Questo è uno... Vabbè, c'è una mela. E là ho saputo che ve la passate brutta, eh? Anch'io ero così, sempre a cacciarmi nei pasticci, a scoprire, saltare, sparare. Ma a sparare con cosa? Una pistola? Grazie mille! Comunque,
dopo chiamo la polizia, che non si sa mai. Vabbè, andiamo dal primo boss. Oh, no. Gli ortagiosi in panico botanico. Partiamo a pigliarli a botte. Ecco qua. Vabbè, per ora sto boss è... Vabbè, gli sto Ecco! Morto. Vabbè, intanto continua a colpire la cipolla. E adesso passa alla prossima fase. Tutto ciò che devi fare è stare attento alle lacrime che cadono. Calma, che non riesco a colpirti così. Eccola, morta schiattata. Crepa, brutta carota. Oh cavolo, ci sono delle carote che mi seguono. Opla! Sono qui, sono qui, sono qua. Voleva. Brutta carota. Oh no, mi sono confuso. Devo usare la mossa X. Ti sto Vabbè, intanto la sto massacrando sta carota del cavolo. Ti metterò nel minestrone. A furia di mosse X. Ai. No. No. Vabbè, ce n'ho solo una. Dai. Cavolo, ci sono delle carote. Aia. Maledetta Se! Ho sconfitto il primo boss. Godo. Sì, adesso ci facciamo il minestrone di verdure. Tutto bello. Anche con un pizzico di sale. 1 minuto e 42. Voto C. Ci sta per cocco. Ci sta per cocco. Beh, adesso è ora di andare al prossimo boss. Se gli ortagiosi. Abbiamo ottenuto già il primo contratto. E ora andiamo dal prossimo. Bisticcio molliccio. Perfetto. Ai. Ero distratto. Vabbè, l'importante è provare a non morire. Ai. Brutto mirtillo troppo cresciuto. Sono già alla seconda fase. Intanto gli slappo a... Oh cacchio. Ok. Ora sono concentrato. Ai. C'ho un punto vita ma posso ancora farcela. Andiamo avanti. Guardalo qua. Ecco un trucco. Tu devi restare al centro. Devo stare al centro. Devo stare al centro. Devo stare al centro. Ai no. Cavolo, per uno. No. Tanto il pugno non mi raggiunge. Ti prego risparmiami, un nonno che mi vuole bene. Certo, non mi vorrà.
Va bene, ora basta. Brutto. Mi aveva trollato, mi aveva messo all'angolo così poteva saltarmi addosso. E poi alla fine lo stile, sì, è quello tipo dei cartoni animati anni 30, quando, tipo 35, quando hanno iniziato a mettere i colori. Spara sto, spara sto mirtillo. No! L'ho schiaffeggiato! Gli ho tirato 3 schiaffi e... Cosa vuoi? Vai a quel pianeta! Cavolo, ne ho sprecate 2. Non farmi fuori. Ho una famiglia. Se! Ora c'è la fase della... È diventato una tomba. È morto, ma continua a combattere. Vabbè, qui è meglio usare l'attacco X per fargli più danno. Guardami, sono qui, sono qua, sono qua. Ecco, ho finito l'attacco. Ma è una gioia. Sono uno sprecone, sono uno spreco... No! Ma dai, ero... Riproviamo, non accetto la sconfitta. Dai. Dai. Crepa, brutto lurido. Crepa. Aiuto! Ma perché sono sempre così distratto? Vabbè, do uno schiaffo a quei punti interrogativi anche se non penso bene che possano fare qualcosa. Ma fatti un compra Coca-Cola! Io non capisco come un coso della foresta sia riuscito... Come un blo... Come come un blorbo della foresta sia riuscito a debitarsi col diavolo. No, non capisco. Questo gioco è un miliardo di misteri. Ma dico io. Ma com'è possibile? Mi uccide da morto. Ho un altro piano. Andiamo a farmare dei bei money. Qui c'è l'emporio cotechino. Ed entriamoci allora. You're welcome pure te. Ok, abbiamo 4. Prendiamoci il cacciatore. Dal fatto che dice che non serve mirare. Adios amigo, adios amigo. Muchas gracias por el potenziamento. Dovete assegnare nuovi acquisti per poterli utilizzare. Guardate le carte assemblazione e buffoncelli. Boom! E così abbiamo un nuovo sparo. Il cacciatore. Che useremo contro sto boss del cavolo. E ho un piano. Usare prima lo sparo normale. Cambia arma con L. Dai, ai. Dai, ai, ai. Io continuo a colpirlo.
Cavolo, potevo colpirlo anche da abbassato. No! Mi si è scivolato il coso della Switch. Ma quanto salta in alto sto qua? Ma ha preso da Super Mario. Ha preso da Super Mario sto qua. C'è il saltare così in alto. No! Ma che cacchio! Questo è cheatare! Questo è cheatare! Muori, brutto stupido. Vabbè, per questa facciamo questo boss. Ai! Ok, devo usare entrambi gli spari, non importa che fase sono. Muori, muori, muori. Maledetta palla! Ora uso lo sparo verde. Così l'unica cosa che devo fare è semplicemente schivare. E posso anche shiftare. E quando lui sta per killarmi io shifto. Ecco, volevi killarmi. Sì! Battuto anche questo. Toh. Vabbè. Battiamo un altro boss. Dai, sto scherzando. Voto C meno. Ci sta per cocco. Vabbè, grazie per aver visto questo Cuphead parte 1 e ci vediamo alla parte 2 dove batteremo altri due boss assieme. Ciao ragazzi.